preghiera semplice che ti cambierà la vita. Quando ti sveglio, digli a Gesù, Gesù ti amo. Quando lasci la tua casa, digli, Gesù vieni con me. Quando senti che stai per piangere, digli, Gesù abbracciami. Quando ti senti felice, digli, Gesù ti adoro. Quando devi fare qualcosa, digli, Gesù aiutami. Quando ti sbagli, sei nell'errore, digli, Gesù perdonami. Quando vai a dormire, digli, grazie, Gesù. Coprimi con il tuo santo mantello, tienimi nelle tue braccia, Gesù. Ti amo infinitamente, in ogni momento, in ogni difficoltà, dopo ogni peccato, ti amo. Non dimenticarlo mai. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. E dopo aver pregato insieme, lascia il tuo like, iscriviti al canale Preghiere nel mondo.